Due milioni di euro. Tanto aveva evaso, secondo la Guardia di Finanza di Chieti, una cooperativa di lavoro proprietaria di un centro estetico a San Giovanni Tetino e di un salone per parrucchieri a Chietiscalo. Oltre all'evasione fiscale per un triennio, la cooperativa ha impiegato parrucchieri, estetisti e addetti alla reception in nero e in maniera irregolare, generando anche una consistente evasione contributiva ai danni dell'Ips. Tra i lavoratori c'era anche chi percepiva l'indennità di disoccupazione e, pertanto, anche in questo caso, sono scattate le segnalazioni all'Istituto Previdenziale. In più, non venivano rispettati i dettami dei contratti di lavoro per quanto concerne i riposi settimanali, gli orari e la tracciabilità del salario, cosa che ha fatto scattare una sanzione di 180 mila euro. Nel corso delle indagini, durate oltre un anno, i finanzieri hanno accertato l'indebita percezione di contributi regionali per promuovere l'occupazione ottenuti grazie a false attestazioni di regolarità contributiva per circa 200 mila euro, dei quali metà già erogati e la restante parte bloccata proprio dall'intervento tempestivo delle fiamme gialle. Le somme illecitamente percepite, secondo la Guardia di Finanza, sarebbero state reimpiegate in un'altra attività immobiliare della famiglia titolare della cooperativa ed utilizzate per l'acquisto all'asta di una villa attraverso un raffinato meccanismo che aveva lo scopo di occultare la provenienza pubblica del denaro ed impedire così di risalire all'origine illecita delle somme. Due persone, un uomo e una donna, legali rappresentanti delle società oggetto di indagine, sono state denunciate per i reati di indebita percezione di erogazioni pubbliche, autoriciclaggio e riciclaggio. Le fiamme gialle hanno anche posto sotto sequestro per equivalente 25 mila euro e quota parte di un immobile per un valore di altri 67 mila euro. Il legale rappresentante della cooperativa invece è sotto obbligo di dimora ed è stato interdetto per 12 mesi dall'esercizio dell'attività imprenditoriale.